Ciao a tutti amici del Leone, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Leone e le tendenze energetiche disponibili per l'amore per la prima metà di maggio 2026. Due carte, amici del Leone. Abbiamo la carta dell'appeso e gli amanti. Periodo di stand-by per amore, che con la carta degli amanti può essere sia l'amore per se stessi che l'amore per gli altri. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Tenete presente che per qualsiasi informazione vogliate sulle consulenze e sui percorsi di crescita trovate tutto nella descrizione del video. C'è l'indirizzo email, il numero di telefono, il link alla pagina web, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e il link al corso di livello intermedio di tarocchi intuitivi. Bene. Partiamo con un fante di bastoni, la regina di spade, un 2 di spade, asso di coppe, 2 di pentacoli, imperatore e regina di denari. Allora ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta. Questo è il movimento energetico vostro della prima metà del mese, e se siete single potete rimanere con questa parte della lettura. Io la leggerò come se foste voi single. In un secondo momento andiamo a vedere le energie della vostra persona di interesse e le incastriamo con le vostre, ok? Bene, andiamo a vedere questo fante di bastoni. Giustamente, fante di bastoni nuovamente. E asso di denari. Qui c'è qualche cosa che potrebbe già iniziare a inizio mese, ragazzi, inizio periodo. I fanti normalmente sono appunto questi nuovi inizi. Potrebbe esserci anche una differenza d'età tra voi e questa persona. Potrebbe essere un segno di fuoco, fortemente ariete. Sento che c'è come un nuovo terreno fertile da poter coltivare. C'è entusiasmo per questa persona. Non sento che in realtà la persona sia, come vi posso dire, troppo diretta nei vostri confronti. Cioè non è una di quelle persone che arriva e vi chiede, non lo so, cosa ne pensi di quella cosa lì, ma fa magari dei commenti per introdurre il discorso, per capire più o meno voi come la pensate su un tema, no? Quindi non è una di quelle persone che entra troppo dritta, secondo me. Andiamo a vedere la regina di spade. Cavaliere di bastoni, temperanza e 2 di bastoni. Sento come se ci fosse un avanzare tranquillo. Vi dico che abbiamo sia il fante che il cavaliere di bastoni. E qui poi abbiamo un 2 di spade, quindi non vi nego che per qualcuno potrebbero essere due le persone che entrano a inizio periodo. E qui abbiamo il cavaliere di bastoni, la temperanza e un 2 di bastoni. C'è una sorta di indecisione, però è anche vero che si calma, si placa con la temperanza. Cioè io sento che con questo cavaliere di bastoni nella prima settimana di maggio le cose potrebbero effettivamente avanzare con questa persona.
Io credo che qualcuno abbia già conosciuto questa persona in aprile. Andiamo a vedere il 2 di spade. Imperatrice e 3 di pentacoli. E io credo che qualcuno di voi non sappia se vuole costruire con questa persona o se, mm, come dire, ci sia abbastanza intenzione, abbastanza voglia di concretizzare qualche cosa. Io credo che qui ci sia come da parte vostra il dubbio del se ci si voglia prendere o no delle responsabilità, degli incarichi, dei ruoli, potrebbero anche essere, dei progetti col 3 di pentacoli. Andiamo a vedere l'asso di coppe. Abbiamo un 3 di bastoni e il carro. C'è qualche tipo di avanzamento che secondo me è tipo una direzione che si vuole dare alla situazione o alla relazione, perché qui vediamo la temperanza come se ci fosse una sorta di guarigione, no? Di riequilibrio, però è anche vero che qui è come se non ci si volesse spostare da qualche cosa, da un amore, da un'idea, da un ideale, potrebbe essere. Per qualcuno questo asso di coppia rappresenta un figlio. Effettivamente queste due persone per qualcuno potrebbero rappresentare da un lato la richiesta di attenzione di un figlio e dall'altro la richiesta di attenzione di un eventuale partner o comunque una potenziale conoscenza che potrebbe entrare all'inizio di maggio. Difatti anche qui abbiamo poi un 2 di pentacoli e ci parla di qualcuno che sta cercando di maneggiare più situazioni allo stesso tempo, che sta cercando di sistemare cose, di dividere un po' i tempi, le tempistiche. Andiamo a vederlo. È come il capire che direzione dare a questo nuovo inizio, perché qui abbiamo un asso di pentacoli, quindi a livello concreto secondo me è già iniziato. Poi ovviamente dipende sempre dalla decade in cui siete nati, da quando ascoltate la lettura, da un sacco di cose, però è come se qui ci fossero già state come delle basi e qui si trattasse di sviluppare l'asso di pentacoli è il corpo, poi c'è l'asso di coppe che è il cuore, poi c'è la mente, no? Corpo, cuore, mente. Allora, 6 di spade per il 2 di pentacoli e ruota della fortuna. Ragazzi, io sento che qui c'è qualche tipo di karma che potrebbe ripetersi, qualche tipo di ciclo, qualche tipo di dinamica che effettivamente si potrebbe ripetere e dalla quale avete bisogno di allontanarvi con questo 6 di spade. Ho come la sensazione che qualcuno pensi di non essere abbastanza. Fatemi sapere se vi risuona. Andiamo a vedere il Papa, forse prima ho detto imperatore. Re di spade e re di pentacoli. Allora, da un lato potrebbero esserci di nuovo queste due persone, come vi dicevo prima, come se l'energia evolvesse nel frattempo, mentre voi vi destreggerete tra due o più corteggiatori o corteggiatrici, perché ho come questa sensazione. Però è anche vero che se la vediamo da un altro punto di vista, questo Papa mi rappresenta come una mediazione, un qualche tipo di accordo che potreste prendere e si tratta per rompere il karma di mettere nuove regole, di mettere come una nuova base, un nuovo modo di, se vogliamo andare incontro all'altro o all'altra.
Andiamo a vedere la regina dei pentacoli. Sento tanto i segni di fuoco e i segni di terra, Fante di spade e 6 di coppe. Qui ripeto che potrebbe esserci un tema con i figli per qualcuno, anche lì abbiamo l'asso di coppe. Ho la sensazione che con questa regina di coppe si arriverà, scusate, con questa regina di denari, siccome qui abbiamo anche il re di denari, e qui abbiamo anche re e regina di spade, tra l'altro, ci potrebbero essere due coppie in formazione, se vogliamo. È come se foste lì e doveste scegliere a che energia dar retta. Ripeto, potrebbero essere il lavoro e la persona, i figli e la persona, due persone diverse. Cioè ci sono come delle dinamiche da dover gestire in questi primi 15 giorni, proprio a livello di tempi, di tempo di orologio. E comunque io ho anche la sensazione che questo rompere il karma vi darà la possibilità di concretizzare, mi viene da dire, un nuovo sogno, un nuovo modo di vedere il sogno o un nuovo modo di gestire i figli potrebbe essere, perché 6 di coppe è l'amore da favola, no? Però riguarda anche l'infanzia, quindi parla un po' di quell'amore ingenuo, se vogliamo, pulito, puro. È anche una carta di affetto fraterno, è una carta proprio bella, come vi posso dire, quando il cuore è coccolato, quando siamo ancora abbastanza ingenui da credere all'amore, insomma. Sto scherzando, ovviamente. Ok, andiamo a vedere l'energia della persona di interesse. Non importa il tipo di relazione che abbiate con questa persona, potete essere conoscenti, fidanzati, amanti, piuttosto che in una relazione non ben definita, non importa. Andiamo a vedere lo sviluppo energetico della vostra persona di interesse. Morte. Due di coppe. 7 di coppe. Sole. 10 di pentacoli, fante di bastoni che era qui, oh, scusate, e regina di spade che avevate già qui. Sembra che queste due energie possano essere giù di qui. Partiamo da questa morte. Qui c'è qualcuno che non vuole cambiare qualcosa, sento, no? Probabilmente per quello che voi qui avete la temperanza, come se ci fosse bisogno di riequilibrare qualche tipo di energia, qualche tipo di entusiasmo. Andiamo a vedere la carta della morte. Però io sento che è come se fosse una presa di posizione da parte dell'altra persona, Asso di denari, uno sotto l'altro, molto bene, e matto. Io sento che, ragazzi, è come vi posso dire, un nuovo capitolo della relazione, se già un po' che vi vedete, o può essere una nuova storia, una nuova relazione. Io credo che questa persona sia in fase di separazione, con questa morte al contrario.
Potrebbe essere in una fase di, ancora di lutto della precedente relazione, però sento che qui ci sono proprio le basi effettivamente per cominciare qualche cosa di bello, cominciare qualche cosa di nuovo, una nuova conoscenza, una nuova avventura, un nuovo capitolo appunto di questa situazione o di questa relazione. C'è qualcosa comunque per cui si sta lasciando indietro, questa persona sta terminando un capitolo della sua vita. Andiamo a vedere il 2 di coppe, perché io credo che abbia proprio voglia di creare qualche cosa con voi. 4 di pentacoli e 9 di coppe. Non lo so, sento che deve ancora effettuare un distacco questa persona con i 4 di pentacoli e la morte al contrario. Può sia. Potrebbe essere un distacco da qualche ideologia, per qualcuno. Andiamo a vedere il 7 di coppe, perché secondo me voglia di fare, voglia di costruire ce n'è. Io sento che state bene insieme, perché comunque anche qui abbiamo un 9 di coppe, che è una carta di forte appagamento emotivo. E credo che con questa persona si riescano anche a trovare dei buoni punti di incontro e comunque nella prima settimana del mese di maggio. Io sento proprio che vi vedrete, però è come se ci fosse qualche capitolo da chiudere. Ancora una carta per il grazie, infatti, 10 di spade. Sento che è come se ci fosse da trasformare qualche cosa del passato per questa persona, o potrebbe essere trasformare un vincolo, con voi chiaramente. Andiamo a vedere il sole, perché ecco infatti, luna, secondo me è come se ci fosse la necessità di vedere chiaro. Luna e 8 di coppe. Io credo che questa persona abbia come un lavoro interno ancora da fare, un lavoro, magari essendoci la luna potrebbe essere qualche paura, qualche ferita che è ancora aperta e non è stata guardata, non è stata curata. Qui abbiamo la forza al re di spade. Oh, scusate. Questa è l'allergia. Che poi non so se sono allergica, però in primavera inizio a sternutire, tossire, ma non le faccio le prove, tanto è uguale. Allora, ehm, c'è qualche cosa che non si vuole vedere, si ha bisogno di vedere chiaro da parte di questa persona, c'è bisogno come di fare chiarezza mentale, come da capire probabilmente quali sono gli obiettivi futuri più che i punti di partenza, però è come se non si facesse un esame di coscienza. Io credo che questa persona pensi di non meritare di più, o di non meritare tanto, perché anche qui c'è un 3 di pentacoli e qui abbiamo la carta degli amanti, c'è un qualche tipo di tema con l'amor proprio, con il valore che si dà a se stessi. Potrebbe essere che uno dei due magari ha un ruolo lavorativo diverso dall'altro e proprio anche a livello economico ci sia tanta differenza e che quindi uno dei due non si senta all'altezza dell'altra persona. O pensi che l'altra persona non è alla vostra altezza. Andiamo a vedere il 10 di pentacoli. Cioè come guardate, re, regina di bastoni. E 2 di coppe. E ragazzi, cosa volete che vi dica? Io sento che questa persona vi desidera, vi... non lo so, è come se iniziasse ad aprirsi delle opzioni con voi, è come, attenzione perché poi qui c'è anche la luna, quindi il rischio è quello di fare delle proiezioni nei vostri confronti, di alzare un po' le aspettative se vogliamo, però qui proprio, cioè, re e regina di bastoni. Con la carta del sole potrebbero esserci dei figli di mezzo effettivamente.
Però io sento che c'è voglia di incontrarsi, cioè ha due di coppe questa persona. Andiamo a vedere il fante di bastoni, che tra l'altro avete già 2 volte qui, cavaliere di coppe e mago. C'è voglia di incontrarsi, c'è voglia di stare insieme, c'è voglia di passarsela bene, di andare, di fare cose anche. Però ragazzi, sinceramente, con questo cavaliere di coppa al contrario, il mago al contrario, vedo che l'altra persona è ancora un po' titubante. Cioè la sento come se, per certi versi, sì, voglio iniziare perché devo chiudere questo capitolo. Non riesco a iniziare perché devo chiudere questo capitolo. Vedo tante possibilità che si possono aprire con Leone, però sì, mi piace passare tempo insieme, ci possiamo vedere, ma non ho intenzione di iniziare niente, di non fare promesse che non posso mantenere, mi viene più da dire con questo cavaliere di coppa al contrario. Datemi una carta per il mago. Sì, infatti, io credo che questa persona abbia bisogno di prudenza, ma perché è ancora in fase di passaggio, secondo me. Andiamo a vedere la regina di spade perché ce l'ha già qua, quindi secondo me c'è come bisogno di mettere delle regole. Giudizio e carro. È un po' come se prendesse consapevolezza di qual è la progettualità o la strategia da seguire per andare avanti. Voi avete il 6 di coppe e il fante di spade. Io sento che comunque, perché qui anche avete 2 regine, c'è qualche cosa che diventa un po' più definito, se vogliamo. Anche perché qui c'è il Papa. Io sento che le cose potrebbero effettivamente diventare più definite. Guardate, regina e re di pentacoli, re e regina di... scusate, regina di pentacoli e di spade e re di pentacoli e di spade. Poi qui abbiamo anche un'altra figura di bastoni, un'altra coppia di bastoni. Non so, c'è tanta gente, devo dire, in questa lettura. Io sento che alla fine, con questo giudizio si capirà, o meglio, la persona capirà qual è la direzione che vorrà prendere. È vero che c'è un cavaliere di pentacoli, quindi secondo me verso la fine del periodo ci potrebbe essere come un rallentamento da parte di questa persona, però io sento che qui un qualche cosa prende forma. Tenete presente che con i 6 di coppe potrebbe anche essere una relazione platonica, ok? Fatemi vedere, fatemi sapere, amici del leone, come vi risuona. Andiamo a vedere una sibilla antica. I gigli, carta numero 9, indica purezza e nobiltà dei vostri sentimenti e nel vostro animo, e da questo la fortuna nella vita. E qua sotto dice, di virtù suom vedesse il bel sembiante, suom vedesse il bel sembiante, di quella a un tratto diverrebbe amante. Se l'uomo vedesse la virtù, o come assomigliare alla virtù, diventerebbe amante di questa virtù. È integrare la virtù della purezza e della nobiltà di sentimenti. Ultimo oracolo. Porta divina, ragazzi, numero 7. Sembra una fase di passaggio. Difatti qui c'è l'appeso e guardate che caso, in questo mazzo sia l'appeso è dietro un arco come se fosse una porta e anche qui è un ponte, però è come un arco, una porta se vogliamo. E qui la rivediamo nella figura, non so se riuscite a vederla. Comunque ragazzi, qui è un passaggio. Ecco, la cosa interessante di questa carta è che se ci fate caso qui sotto ci sono come delle mani, delle facce, dei visi.
Fa riferimento al passaggio tra quello che hanno lasciato gli antenati e al dove andiamo. È come se fosse un momento proprio trasformativo per quello che riguarda il rompere, se vogliamo, degli schemi, che io lo vedo un po' qui, schemi familiari, schemi di pensiero, schemi di comportamento. Amici del Leone, fatemi sapere come vi risuona la lettura, spero che vi abbia dato dei messaggi su cui riflettere. Sostenete il canale con un like, hype, l'iscrizione o la condivisione del video. Per chi volesse iniziare un percorso di crescita o delle letture personali, vi basta contattarmi via mail, scrivermi un WhatsApp, quello che preferite. Se volete fare un percorso di crescita per conto vostro come autodidatti, potete abbonarvi al canale. Lì sì che è stato studiato come un corso di formazione dove parlo di esoterismo, di metafisica, di metamedicina, si parla di astrale, di vista eterica, insomma è un po' tutto quello che io ho studiato in tanti anni che sto condensando e mettendo lì a disposizione per voi. Date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Detto questo, sono numerate, quindi vanno viste in ordine cronologico. Detto questo vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!